siamo vito spoglietti spoglietti che fa caldo era una figata scendere così da qua dovevi scendere è ancora una figata scendere che sta scendere non so non so ma non so diritto dai vito non arriva più arriva come via ho paura io di qua e chi è guarda la volpe che si è rintanata sotto ha fatto la tana sotto il tronco e guarda questa è stata lei ho tutti i pedali vedete la tana della volpe scavata tutta sotto il tronco l'ha fatto tutta la terra nuova mossa spettacolo piantala eh andiamo a fare la discesa andiamo neanche uno non ce n'è qua di domani andiamo a fare la tana Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, di qua. Dov'è tagliare via quelli. Dov'è tagliare via quelli lì, Vito. Ma usiamo la mia piccola. No, intanto sono solo quei due lì. Sto potendo nel canale, no? Eh, possiamo anche arruzzar giù. Questo è lungo. Quello non ci interessa. Eh, senza che stai lì tirarla fuori tutta un'altra volta. Tagliamola, mi ci vuole un attimo. No, c'è mica quattro che da fastidio. Sì, ma qua lo tagliamo giù sotto. Se l'arriamo in più. Facciamo in prima, dai. Un secondo. Stiamo giù al canale di qua, no? No, sei fuori. Io di qui non scendo stamattina. Mananca. No, no. Mi sono già quasi ammazzato di là. E se andiamo giù di là? No, è qua il sentiero. È questo. Ma non piace questo qua. Tanto così facciamo l'altro e scendiamo giù. Quello di là è più tranquillo. No, è qua il sentiero. No, è qua il sentiero. No, è qua il sentiero. bastava un centimetro ma che ti spara sulla faccia se veniamo su che uno sbaglia se li trova davanti no Vito, vieni su di qua si, già provate vieni su di qua si, senti su però già che ci siamo, lo facciamo bene esatto, mica buttare poi dopo di che se ti capisci che non ci fai di là vieni su di qua ma non, perché vieni già provate vieni di Beatrizzi si quindi mi sono pulito questo cazzetto qua